Non ci hanno creduto neanche loro di essere arrivati fin qui. La Super Giovane ha iniziato la stagione con il pensiero di salvarsi, ma si trova al quarto posto del girone A di eccellenza e oggi a Barcellona per questa finale di Coppa. Dall'altra parte il Paternò, reduce dall'anno scorso in Serie D, la retrocessione amara, quest'anno il testa a testa con l'Enna. Adesso il minuto di silenzio in ricordo di Gigi Riva. Grandis, pallone verso il centro, Torres, c'è Maimone che lo disturba, pallone lasciato dietro per l'avanzata e il sinistro verso la porta da parte di Belecco. I rossazzurri in area di rigore, il cross in mezzo, tutti a saltare, pallone che scorre, Fagone, grande ex della partita con la maglia del Paternò, pallone in mezzo, colpo di testa, pallone a lato. Vedremo come si evolveranno le cose. Qui di sicuro c'è la Super Giovane che attacca, che insiste con Torres, che all'ultimo si fa recuperare il pallone da Sangaré. La tensione di una gara rischia di sfociare in nervosismo e anche in colpi proibiti, tipo questo, credo, di Belecco, che viene espulso. Doppio giallo. Doppio giallo a Belecco, Super Giovane in 10 e qui adesso può cambiare la partita. Non so quanto potesse essere da rosso diretto questo intervento, però sicuramente da giallo anche qualcosina in più. Qualcosina in più che adesso ce l'ha il Paternò con il tiro in porta, il colpo in rete da parte di Micoli. Il Paternò passa in vantaggio dopo l'espulsione a Belecco, 1-0. Quale momento migliore per approfittarne? Ci vorrà quello spirito giusto, più del solito. Qui serie di palleggi, Rosso per Garofalo perché è uscito in palleggio. Super Giovane in 9 uomini. Adesso prova ad avanzare Franchelli, si conquista un calcio di punizione per la Super Giovane Castelbuono. Torres ostacolato da Maimone, insiste Torres, calcia da fuori, pallone oltre la traversa di un bel po'. Ancora Suarez, finta il cross, si rifugia da Hantus, c'è il varco per servire Franchelli, pallone largo, il passaggio arriva al limite per il sinistro centrale di Grandis, 2 in barriera, Arenoso a battere, fischia l'arbitro. Il solito mancino in mezzo, colpo di testa a girare, il tentativo di Pennisi, centrale per Romano. Un colpo verso la porta, anche questo centrale, e allora recupero per il Paternò, Asero. Maimone, l'aggancio provato da Grosso da fuori, il controllo centrale di Fagone. Torres perde palla e allora Insidis cerca di allargare, c'è il colpo di Micoli, Asero, controllo con il destro e un cross il suo, arretrato, non c'è stata la conclusione da parte sua, l'allunga in fascia, 1-2, pallone per Maimone, imbucata, area di rigore, si cerca l'intervento, pallone largo, il servizio per Asero, la mano di Fagone. Diallo, Altieri stava allargando con il mancino, poi è preferito andare sul destro. Diallo allarga, Torres, traversone interessante, secondo palo, occasionissima per la Super Giovane Castelbuono, l'inserimento di Franchelli. A mio parere è storia bellissima quella di Giannaula, perché 3 anni fa è stato scoperto da uno di quelli che secondo me è uno dei migliori direttori sportivi della Sicilia, che intanto andiamo alla live. C'è l'imbucata in avanti, c'è il pallone con il destro debolissimo di Grasso, dall'altro lato c'era proprio Giannaula, non proprio tutti in mezzo, parte la battuta di Maimone, c'è il colpo di testa, saranno 5 i minuti di recupero. Occhio alla Paternò che avanza, potrebbe chiudere alla squadra rossazzurra, pallone proposto dentro, un po' di confusione, la prende alla fine Fagone, calcio di rigore per il Paternò. Giannaula, la parata di Fagone, Giannaula ancora, raddoppia il Paternò e 2-0, la finale è chiusa. Super Giovane ancora in possesso, Hantus, pallone per Suarez, largo il tiro provato da Franchelli, Diallo sul mancino, calcia largo e male. Il presidente dell'ND Sicilia, Sandro Morgana, che sta iniziando a congratularsi intanto con i vinti, che vinti lo sono solo per questa partita. Ufficiale, il Paternò vince la Coppa Italia di eccellenza siciliana. 24 anni fa il trionfo è mancato
per mano dell'Orlandina. Oggi a Barcellona Pozzo di Gotto la squadra di Raciti si prende il trofeo, la vittoria per 2-0 grazie alle reti di Micoli nel primo tempo al 41esimo, al 92esimo Giannaula